Erano 300! Erano giovani e forti! E son morti! Me ne andava un mattino a spigolare quando ho visto una barca in mezzo al mare. Era una barca che andava a vapore e issava una bandiera tricolore. All'isola di Ponza si è fermata. È stata un poco e poi si è ritornata. Si è ritornata e qui è venuta a terra. Scesero con l'armi e a noi non fecero guerra. Erano 300! Erano giovani e forti e son morti! Scesero con l'armi e a noi non fecero guerra, ma si inchinarono per baciar la terra. Ad uno li guardai in viso. Tutti avevano una lacrima o un sorriso. Li disser ladri usciti dalle tane, ma non portarono via nemmeno un pane. E li sentì mandare un solo grido: siamo venuti a morir per il nostro lido. Eran 300, eran giovani e forti, e son morti. Con gli occhi azzurri e coi capelli d'oro, un giovane camminava innanzi a loro. Mi feci ardita e preso per la mano gli chiesi: dove vai, bel capitano? Guardommi e mi rispose: o mia sorella, vado a morire per la mia patria bella. Io mi sentii tremare tutto il cuore e non potei dirgli: aiuti il Signore! Erano 300, erano giovani e forti e sono morti! Quel giorno mi scordai di spigolare e dietro a lor mi misi ad andare. Due volte si scontrar con li gendarmi e l'una e l'altra li spogliar dell'armi. Ma quando fur della certosa i muri, s'udirono a suonar trombe e tamburi, e tra il fumo, gli spari e le scintille piombarono loro addosso più di mille. Erano 300, erano giovani e forti e son morti. Erano 300, ma non vollero fuggire. Parean 3000 e vollero morire. Ma vollero morire col ferro in mano. E innanzi ad essi correa sangue il piano. Finché pugnarvi Dio, per lor pregai. Ma un tratto venni men, né più guardai. Dio non vedea più tra mezzo a loro gli occhi azzurri e quei capelli d'oro. Erano 300, erano giovani e forti, e son morti.